www.fema.it Anna... E che te ne fotti Anna a te? Non sai che mamma sta sempre con te, così? C'è tutto che ho fatto, mister? Ma vi dà poco, Ciro. Devi fare tanti altri cosi. Come neanche te l'aiuto a me. Invece sei giudato che l'ho in merda. Come? E' giudato. E' giudato. E' giudato. Non è se vuoi come fare. So, please, you can take your time. Nothing is all we got. Let's shine, just like the day when we're born. Don't be shy, In serve.